Eppure tu mi chiederai di illuderti tra i petali gialli di quei cespugli verdi sbocciati ieri nel bosco delle nebbie dense, un di rifugio per il nostro amore. Eppure tu ti mostrerai distesa sul tuo divano verde accanto al caldo fuoco. Ti cerco, ti aspetto, ti sfido. Occupami la mente e tutte le passioni, ma tu offendimi con alpe boreali e poi sussurrami di tuoni di tempeste, ma tu affondami in nuvole di abbracci e poi ritrovami nelle bugie dei sogni. Il tuo destino è detto, il mio destino è udirlo, ma tu abbracciami e coprimi, ma poi stringimi e narrami e ignorami, ma tu conducimi in una favola sognata e poi riportami nella realtà del mondo. La mia vita da sempre, la mia vita è per te. Tu mi spingerai a rompere la porta rossa dalla cornice verde, a guardia del tuo letto caldo e vellutato, un di rifugio per il nostro amore. Eppure tu mi incanterai col tuo dilemma penna verde, qui tutto niente, scarabocchiato vieni sul fronte dello scrigno, dove è mistero la tua complicità. Ma tu offendimi con alpe boreali e poi sussurrami di tuoni di tempeste, ma tu affondami in nuvole di abbracci e poi ritrovami nelle bugie dei sogni. Il tuo destino è detto, il mio destino dirlo, ma tu abbracciami e scoprimi e coprimi e poi stringimi e narrami e ignorami, ma tu conducimi in una favola sognata e poi riportami nella realtà del mondo. La mia vita da sempre, la mia vita è per te. Pensa a questi gente qua, c'è una sala, grande sala. Sì,
uscito? È uscito, sì. È andato via. Appena è finito, è stato il primo uscito. No, mi piacciono i libri che ho posato su questo. Era alto, è solo del mio progetto culturale che presenteremo domani pomeriggio. Se viene qui ci trova e ci divertiamo un po'. Non per niente, ti registro io con questo qui. Vabbè. Calogero Pettineo. Nei momenti bui o te. Si inarcano gli oscuri pensieri come chiome di salice piangente quando l'animo afflitto, perdente, smarrisce il cammino in vicoli neri. E cercano difesa i gesti perversi nella cara cometa, a illuminare la via, confortando il pianto della piazza da chi disapprova della pazzia. Error. Da capo. C'è il problema, siamo registrati. Sì, tu fammi questo problema. Calogero Pettineo. Appunto, che è il bello della diretta. Calogero Pettineo. Nei momenti bui o te. Prego, sappi. Si inarcano gli oscuri pensieri come chiome di salice piangente, quando l'animo afflitto, perdente, smarrisce il cammino in vicoli neri e cercano difesa i gesti perversi nella cara cometa, a illuminare la via, confortando il pianto della pazzia da chi disapprova l'apparir diversi. Tenace tra martello e incudine, volitiva, mi sorregge e mi scuote, e la tua diversità colma i vuoti dell'abituale debole solitudine. Grazie, amico mio. Volevo fare una breve intervista per presentare questo Calogero Pettineo. Da dove, come ti viene questo disco? Qual è il motivo che ti spinge a scrivere poesie? Il motivo è proprio l'emozione che uno prova, ma non tanto per se stessi, ma da poter trasmettere agli altri. Quindi quando trovi un riscontro in quello che scrivi negli altri, è una soddisfazione. Quindi, avendone trovato, quindi continuo a scrivere. Certamente, questa poesia perlomeno è molto bella e anche molto densa di significato. Amicizia, naturalmente. Tu sei siciliano? Siciliano, sì. Benissimo. E quindi, niente, tutto a posto. Ti ringrazio della tua partecipazione. Grazie a voi. Peccato che non hai vinto, nel senso che non sei arrivato tra i primi sei. No, sei arrivato solamente settimo. Va bene. L'importante è partecipare, dicono. No, questa è una fregatura. E questo è come il secondo, il primo degli ultimi. Va bene, arrivederci. Ci voglio tornare. Sì. E quando vuoi, mi fai sapere, troviamo qualche sistemazione. Quindi si è portato la famiglia.